doppi colpi alternati mano destra mano sinistra costate tempo lento più lento 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2 e 4 e 1 e 2 e 4 e 4 e f , , , , , , ,, , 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 ,, . , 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 E così avanti, facendo un po' pian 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 piano. E così avanti. ciao 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 2 2 3 4 5 5 5 5 5 5 6 6 6 7 8 9 5 6 6 7 8 8 9 9 10 10 10 10 10 10 10 10 11 10 10